Ma Musini, ma ciao! Ma stavo venendo da te a darti da mangiare, tu sei già qui! Cosa fai qui? Ti ha mandato giù il nonnino, piangevi? Eh? Tutto sporco di ragnatele! No, no, andiamo su, dai! No, no, su, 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 dai! Dai che adesso arriva anche tu, Cugino, non ti preoccupare! Ma dove sei stato, Musini? Dove sei stato? Dove sei stato? Musini! Fa ti vedere! Vai, su, su, su! Su, su, su! Dai! aos заг 할게요! Vi buvo! Speakeros! Ah! Va, va, va! Iti! Vi sa! Vi sa! Vi sa! し! Vi sa! Vi sa!